Aspetta, adesso, adesso. Piano, piano Rocco, piano, cazzo Rocco, mi fai male, cazzo! Piano, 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 mi fai male, mi fai male Rocco, piano, piano, mi fai male! No, Rocco, non levarlo però, piano, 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 mi fai male Rocco. Mi fai male Rocco. Sì Rocco, sì! Meglio cambiare, no? Non parlami di parezino.